Ciao a tutti, benvenuti su Celebrita dalla Turchia. Tutti i dettagli sono nel nostro video. Non dimenticate di iscrivervi al canale e di condividere il video prima di continuare. Grazie di cuore. Nelle ultime settimane il nome di Ozan Akbaba è rimbalzato ovunque, non solo per i progetti che lo vedono protagonista, ma anche per il brusio continuo sul suo privato. L'intreccio sentimentale che molti attribuiscono alla sua collega e partner sul set, Sinem Ünsal, è diventato una calamita per curiosi e appassionati. Ma questa volta, ciò che è venuto a galla supera le solite chiacchiere di presunto amore. Una persona che si definisce amica storica di Ozan ha rotto il silenzio per la prima volta, raccontando il periodo in cui l'attore ha conosciuto Sinem e dichiarando qualcosa che ha fatto sobbalzare le rubriche di gossip. Secondo quanto riferisce, quell'incontro non ha segnato solo l'inizio di un legame, ma anche la fine lenta e dolorosa di alcune amicizie di lunga data. L'amico, che ha chiesto l'anonimato, ha esordito sottolineando il rapporto pluriennale con Ozan Akbaba. Lo ha descritto com'era prima della grande ondata di popolarità, più riservato ma incredibilmente accessibile, uno di quelli che si fermano ad ascoltare e a ridere di gusto anche dopo una giornata stancante. Poi ha lasciato cadere una frase che ha ferito e scosso allo stesso tempo: vedevo Ozan quasi tutti i giorni. Aveva ambizioni, certo, ma restava coi piedi per terra. È cambiato tutto il giorno in cui ha incontrato Sinem. Non esagero se dico che da quel momento l'ho perso. Parole che hanno fatto il giro del web e delle redazioni, con un termine, perso, a rimbalzare come un eco insistente. Un segnale, per molti, di quanto Ozan si sia allontanato dal suo vecchio giro. Stando a questa versione, non fu soltanto la dimensione sentimentale a spostare gli equilibri. Lavorare accanto a Sinem Ünsal nello stesso progetto lo rese più visibile, accendendo i riflettori oltre misura e trasformando la sua quotidianità. La fama già è dura da gestire, ma quando si è aggiunto l'amore, lui ha perso il timone. Ha smesso di rispondere alle chiamate, ha cancellato piani presi da tempo. Prima funzionavamo a fiducia, adesso sembra che per parlargli si debba passare dalla gente. Ha confidato l'amico. Il ritratto che ne esce non è quello del divo irraggiungibile per posa, ma di qualcuno catturato in un vortice, incapace di tenere in equilibrio lavoro, sentimenti e amicizie. Colpisce, però, un aspetto: nessun attacco diretto a Sinem Ünsal. L'amico ha voluto chiarire che non esistono colpe facili. Non ce l'ho con Sinem. Lei vive la sua vita, con rigore e passione. Ma non posso negare che dopo di lei Ozan sia diventato un'altra persona. È un passaggio decisivo, perché sposta l'attenzione dall'idea di un'influenza negativa a quella di un cambiamento interiore, percepito con dolore da chi c'era prima della tempesta mediatica. I social si sono divisi come spesso accade. Una parte dei fan ha difeso Ozan, ricordando insieme l'agenda fittissima, i set interminabili, le pressioni di un'industria che macina e non attende, e la difficoltà di creare spazi per sé, figuriamoci per gli amici. Altri, invece, lo hanno punzecchiato con commenti agrodolci: gli amici di sempre non si archiviano perché si diventa famosi, il successo passa, le persone restano. In mezzo a questa tempesta, l'espressione "l'ho perso il giorno in cui hai incontrato Sinem" è scivolata dritta nei titoli delle pagine rosa, diventando lo slogan dell'ultima polemica. Eppure, nonostante le accuse e gli sguardi addosso, né Ozan Akbaba né Sinem Ünsal hanno rilasciato dichiarazioni. Il loro silenzio brucia e alimenta l'incertezza, come una fiamma a cui non si nega l'ossigeno. Ci sarà un seguito, sussurrano in molti. E le stanze dove i pettegolezzi si gonfiano come vela di notte sostengono che questa distanza non sia il capriccio di un singolo, ma un logoramento reciproco, una fatica condivisa che ha preso forma negli ultimi 2 anni. Chi gli stava vicino racconta che Ozan, un tempo re delle chiacchierate notturne dopo il set, amava le tavolate lunghe, il caffè ripetuto, le piccole confidenze tra una battuta e l'altra. Oggi, dicono, trascorre quasi tutto il suo tempo tra il set e un cerchio ristretto di persone. Gli altri si sentono rimasti fuori, come se una cancellata silenziosa fosse stata tirata su e chiusa con un lucchetto invisibile. Secondo una fonte che si definisce amica intima, le priorità di Ozan avrebbero cambiato direzione proprio dopo l'incontro con Sinem.
Il ritmo impresso dal successo e dalla rinnovata popolarità, sommato alla pressione di un rapporto in un mirino continuo, lo avrebbe spinto a costruirsi un mondo nuovo, più controllato, meno esposto a ciò che considera rumore. Ozan è diverso ora. Avrebbe detto questa persona, aggiungendo che l'attore faticherebbe a tollerare osservazioni e consigli, liquidando come intrusione anche gli appunti dettati dall'affetto. Si mormora che non siano mancati attriti, telefonate finite in fretta, parole tese che hanno dissolto anni di complicità. Alcune amicizie si sarebbero incrinate fino a spezzarsi del tutto, lasciando solo eco e ricordi. Dall'altra parte, chi conosce Sine Munsal sostiene che sia ingiusto addossar le colpe che non le appartengono. Fonti a lei vicine parlano di rispetto, di discrezione e di un confine netto tra carriera e affetti, confine che Sinem avrebbe sempre cercato di preservare. E c'è chi giura che, in più di un'occasione, lei abbia provato a tendere una mano verso il passato di Ozan, suggerendogli di riavvicinarsi a quei volti che facevano parte della sua vita da ben prima dei riflettori sovraesposti. Tentativi reali o proiezioni di chi spera nel lieto fine? L'amico, quello con la frase che ha fatto il giro del web, sembra aver già formulato la sua sentenza: non lo biasimo, ma non si torna indietro. È il tipo di frase che chiude una porta con gentilezza, ma la chiude. È inevitabile, allora, interrogarsi su quanto la fama riesca a ridisegnare i sentimenti e la mappa di una vita. Le voci da dietro le quinte raccontano di una trasformazione profonda. Nuovi ambienti, nuove abitudini, un'attenzione chirurgica a ogni spostamento. Ozan, dicono, programma tutto. Non c'è più spazio per la spontaneità, quei caffè presi al volo senza orologio, le cene nate da un messaggio all'ultimo minuto. Per chi l'ha conosciuto prima, accettare questa versione altamente pianificata dell'uomo è difficile. Quasi un lutto lento, privo di cerimonia. L'aspetto che punge di più, secondo l'amico, è proprio la delicatezza di questa separazione. Nessuna esplosione, nessuna lite davanti a testimoni, solo una consuetudine scolorita. I messaggi hanno iniziato a trovare risposta in ritardo, le date cerchiate sul calendario sono slittate fino a evaporare, e tra un rinvio e l'altro è spuntata una distanza che all'inizio non si è notata e poi è diventata un muro. Un giorno mi sono accorto che non facevo più parte della sua vita, ha detto l'amico. Pochi sanno dirlo con tanta chiarezza. In molti ci passano, in pochi trovano il coraggio di pronunciarlo. Forse è per questo che la sua testimonianza ha scosso così tanto. In mezzo a tutto ciò, si mormora che anche il rapporto tra Ozan Akbaba e Sine Munsal subisca gli effetti di questa pressione. Orari serrati, giornate che si allungano oltre la mezzanotte, microfoni puntati e flash che non perdonano. Una simile attenzione li avrebbe spinti a proteggersi, a ridurre la condivisione pubblica, lasciando poco margine a chi vorrebbe leggerli come un libro aperto. Più il mondo guarda, più lui alza le barriere, ha commentato una persona vicina alla produzione, alludendo al fatto che la chiusura verso il vecchio gruppo non sia solo un istinto di difesa, ma una precisa strategia di sopravvivenza. C'è anche chi sostiene che Ozan abbia sintetizzato tutto in una formula semplice, usata come scudo. Sto semplificando la mia vita. Un'idea che incanta e insieme ferisce, perché dietro alla semplificazione qualcuno finisce sempre in fondo al cassetto. Qualcuno parla di maturità, altri di selezione spietata. La verità, probabilmente, sta nel mezzo. Il prezzo del successo non è solo la fatica, ma l'invisibilità imposta a pezzi di esistenza che prima brillavano senza chiedere permesso. Per ora, i due diretti interessati restano in silenzio. Nessuna smentita, nessuna conferma, solo un certo contegno che li ha sempre contraddistinti. Ma chi frequenta quell'ambiente sa che i silenzi sono narrazioni mascherate, parlano attraverso ciò che non dicono. L'attesa, intanto, si trasforma in curiosità morbosa, in supposizioni, in paragoni con storie già viste e mai uguali. Ci si chiede se ci sarà un nuovo capitolo, una telefonata capace di riunire ciò che si è disperso, un invito a cena che spezzi l'incantesimo della distanza. In fondo, la cronaca di questa vicenda non è solo la cronaca di un amore sotto i riflettori, ma il racconto di come i legami cambiano forma quando la luce si fa abbagliante. Ozan Akbaba e Sine Munsal,
con il loro carisma e la loro riservatezza, sono diventati senza volerlo lo specchio di un meccanismo che ci riguarda tutti, la paura di perdere se stessi quando tutto intorno chiede di essere di più. E forse, nel tempo, arriverà una risposta più chiara di qualunque indiscrezione. Fino ad allora, restano le testimonianze, le frasi lasciate cadere come pietre piatte sull'acqua, i cerchi concentrici che si allargano fino a toccare anche chi, in questa storia, non c'entra davvero. Siamo giunti alla fine del nostro video. Se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale e condividete il contenuto. A presto da Celebrita dalla Turchia.